No, è impossibile Te lo giuro Oh mio Dio, c'è l'acqua sotto di me Oh mamma mia Guarda l'acqua Oh, guarda Ciao a tutti ragazzi e bentornati nel nuovo video di Minecraft Oggi io e Kendall ci troviamo in un mondo decisamente particolare Innanzitutto dove ti... Stavo dicendo dove ti trovi e mi salti alle spalle così Sono qua, ciao Allora, ci troviamo in un... penso in un chunk, in un bioma Ok In un bioma dove proprio non si può andare oltre Perché c'è un muro? Perché? C'è un muro perché il creatore pazzo di questa mappa Vuole che io e te ci scontriamo all'ultimo sangue per arrivare lassù, insima E sai perché dobbiamo arrivare fin lassù? Perché? Perché pian piano salirà l'acqua e sarà l'apocalisse per questo villaggio Sei pazzo? Sì, hai capito bene Quindi dobbiamo andare in giro, prendere il maggior numero di risorse possibili Ed arrivare fino in cima, hai capito proprio bene Quindi per salvarci la pellaccia dobbiamo fare una torre gigante E tu hai la pellaccia, io ho la pelle bella innanzitutto Tu hai le piumacce Le piumacce Sì, dobbiamo farci una torre Però siamo contro Quindi vediamo, ad esempio, io ti posso lanciare questa uova Ah, ho capito, quindi ci dobbiamo sfidare Ti faccio male, vediamo, ti do un pugno Vediamo Oh sì Beccati questo Può morire? Ti sto prendendo tutte le cose Può morire? No, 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 pace, pace, facciamo pace, pace e mille patate Faccio pace e mille patate, va bene Eh, quindi ci dobbiamo spingere l'un l'altro Fare le protezioni, presumo Eh, penso proprio di Eh, eh Dami tutto quello che hai adesso Eh, ok, va bene Questo Eh, questo qua E... E anche questo! Non mi prenderei mai, maledetto bandito Mannaggia Senti, non dobbiamo combattere tutto il tempo Perché ci sono dei passaggi segreti sotterranei E se combattiamo non li troveremo mai Veramente? Sì, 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 sì Quindi io comincio subito ad andare giù Tu ti sei fregato anche la pala super potente, immagino È una pala con fortuna 3 Cosa me ne faccio di fortuna nella pala? Eh, non lo so Però, ascolta Dobbiamo schierare le nostre forze Dobbiamo allearci Altrimenti non riusciremo mai Ma hai detto che saremo uno contro l'altro? Eh, lo so, però Fidati All'inizio bisogna schierarsi Sì, sì Tu poi mi tradisci Io ti conosco No, io? Eh No No, non lo farei mai Dai, incominciamo a prendere tutte le cose Almeno cerchiamo i passaggi sotterranei Forza L'acqua dovrebbe arrivare da un momento all'altro Oh Ho trovato la prima sta Vai, che è andato Tutto tuo È tutto tuo Fammi salire, porca miseria Fammi salire Fammi salire Fammi salire qui dentro Oh, porca miseria Fammi salire Fammi andare via Fammi andare via Io scappo Io scappo Oh, cavolo Stai arrivando Stai arrivando E mazzi tu Oh, mamma mia Che paura Guarda quanto roba Guarda quanto roba Ok, cacchina di creeper Oh, oh, cavolo Attento che spawnano Ho un cuore Ho un cuore Ho un cuore Eh, beh, cavoli tu Non mi toccare Ecco, lo sapevo Lo sapevo Ok È guerra Che guerra È spazzata Non hai trovato niente Cosa è spazzata? È bello che non ho droppato nemmeno le tue cose, uff Eh, ce l'ho io, quelle E adesso so che mi volevi tradire Quindi ci va Oh, cavolo, non ho trovato un'altra Ho trovato un'altra Ho trovato un ferro Me ne d'oro No, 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 no Non è giusto Scale, blocchi Non è giusto Svele d'oro E tantissimo, tantissimo ferro Ah, sì, hai trovato il ferro, eh Beccati questo Beccati questo Rimani là sotto Perché fra poco l'acqua salirà Sarà la tua Sarà la tua fine Oh No, possiamo parlarne Possiamo discuterne Sì, certo No, no Eccoci questo, maledetto Arriverò prima Io sul Monte Olimpo Addio, bella faccia Addio Ok, va bene Io me ne resto qua Perché qui c'è tutto Tra un po' arriverà l'acqua Ti ricordi? Oh, cavolo, è vero Oh, cavolazzi Sei fregato Sei spacciato Oh, guarda La vedo già Oh, il tempo è finito Oh, io bella faccia No, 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 no Esatto Mi c'è riconosci No, no, no Tante care cose Arrivederci Me ne torna su Zizzo bello Me ne torno proprio su io Zizzo bello a chi? Allora Quello che Oh, guarda Questo Questo Pollo si chiama Chicken Questa mucca si chiama Co Come se non lo sapessi Oh, grazie Mi serviva questo Oh, eh Eh, eh, eh Tranquillo, tranquillo Tranquillo un corno No, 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 no Prendi questa Perfetto Ok, va bene È guerra È guerra? Era già guerra Si può commerciare anche con i villici Quindi potrebbero avere qualcosa di interessante Secondo me non ti hanno nulla di buono Eh, infatti Grazie comunque per la pietra di prima Quale pietra? Eh, eh, niente Niente Allora La cosa che Kendall non sa È che con tutti questi alberi Io farò una torre altissima Sì, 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 sì Proprio altissima Kendall a che punto sei con la tua torre torrone? Eh, io sono già in alto Come sei già in alto? Sì Ma dove? Eh, no Dove? In alto Oh, adesso mi faccio un arco E ti sparo con le frecce Oh, c'è un arco con flame No, vabbè Ma te trovi tutto Ma non è giusto comunque Se ti fai una torre di legno Gli do fuoco e cadi giù No, no Non lo fareste mai Ah, no? Ma guarda te Ma guarda te stai disboscando tutti gli alberi Ti sento, eh? Forza, forza, forza Voglio andare a vedere giù di sotto Non vincerai mai Andiamo a vedere un attimo giù di sotto No Se veramente l'acqua sale Dai, sei un fifone? Sì Hai forse paura? Sì Vediamo Guarda te, ha chiuso qua Per non farmi andare giù di sotto Adesso voglio andare a vedere Vediamo Se è così come dice Vediamo, vediamo Ehi Ehi Che succede? Ehi Che succede, amico? Kandal Kandal, t'ho visto che mi hai chiuso, eh? Maledetto Io? Io sono coraggioso Voglio vedere se è proprio così Che l'acqua sale Vai, controlla Fai pure Sì, sì, io sto andando Non ti ferma nessuno Io sto andando Oh, io la vedo l'acqua No, è impossibile Te lo giuro Oh, mio Dio C'è l'acqua sotto di me C'è l'acqua sotto di me sta salendo No, no, no No, io me ne vado Io me ne vado Togliti, pecora Fammi passare Oh, mio Dio Lascia stare con la povera pecora Che ti ha fatto? Ma dove sei te? Guarda te Quello lì È furbo, eh? Ah, va bene Io utilizzerò Il tuo bel passaggio Per arrivare fin in cima Quale passaggio? Quale passaggio? Ehi Non mi spingere, Mucca Ok, un sacco di legno, Kandal Guarda qua Ti sta proprio bene Wow Io vengo da te Ora vi faccio una bella protezione Se provi a vedere qua Ve la faccio Che ammazzo? Rompi, rompi, rompi Rompi, rompi, rompi Rompi, rompi, rompi Sei forse qua sotto Ha già rotto le scatole Bella faccia Ma guardate Sta salendo fino in cima Prendi questo Non mi becchi Prendi questo Non mi becchi Io salgo di qui Io salgo di qui Va bene Non mi becchi Non mi becchi Dove sei? Sei forse qua su Guardate Sta salendo fino in alto No, no, no Devo arrivare assolutamente Prima di lui Devo arrivare assolutamente Prima di Kandal Non tossire così forte No, no, scusa Ma guardate Sta salendo in cima Non c'è In Cina In Cina sta salendo Ehi, aspettami Non c'erriverai mai qua Bella faccia Lasciami in pace Ehi, vieni qui No, vieni No, no No, no Vai via No, no, no No, no Ecco, perfetto Oh mio Dio Siamo spazzati Ma quest'acqua Io comunque non la vedo Se ti metti vicino al bordo E ti metti in terza persona La vedi Fidati Sei sicuro? Io l'ho vista Ok, fa vedere Vediamo Ma guardate Dove sta andando No, no, vabbè Io voglio essere sano e salvo La vedo l'acqua Eh, sta arrivando Ok Ho ancora un pochettino di tempo Per venirti a prendere Capito? Hai abbastanza blocchi? Sì, sì Insomma Gli ho sprecati tutto prima Ma guardate Dove sta arrivando? Io ne ho ancora altri 335 Non ti credo Ti giuro No, è impossibile Dai Gli ho presi tutti in una cesta L'acqua sta salendo L'acqua sta salendo Hai sentito? No, perché io non sento niente Da qua su Cosa devo sentire? A breve saremo spazzati Te lo dico io Ma guardate dove sta andando Cosa ti fai una casa? Ma dai Adesso costruisco una bella casa Io non ci posso credere Allora Adesso basta Mi piace questo gioco Dovremmo farlo più spesso Sì, sì Adesso Guarda Vengo Fino in cima E ti distruggo Hai capito? Vai fino in cima? Vado fino in cima Sì, sì Hai capito Proprio bene Guarda Vedo Vedo proprio la fine del mondo Ti dovevi camperare fin lassù Adesso ti faccio vedere io camperone Ma queste sono le regole Non è colpa mia Adesso ti faccio vedere io Saliamo Saliamo Fino in cima Allora Abbelliamo un pochettino questa casetta Mettiamo la crafting qui Poi potrei mettere del ferro Guarda che sto arrivando Sì, sì Fai pure Ti faccio vedere io Sali, sali, sali Mettiamo dei pilastri bianchi Ecco Da qui il mondo è piccolissimo Così Io ti butto giù appena ti vedo No, no Non puoi Non sei? No, no Siamo in pace Non ci provare Ma cosa dici? Si sta facendo la casa Io non ci faccio credere Ti vedo? No, no Non puoi No, no Non buttarmi giù di sotto Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Non puoi Ti sto mancando opposta No, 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 no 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 Kandall ti odio Ma guardate Guardate che ingiustizia Si è preso tutte le cose Che erano nelle casse Eh, ha preso l'arco E che insustizia Questa si chiama insustizia Ma il mondo sbaglio o si stai rimpicciolando? No, è impossibile No, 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 no Vedi male Vedi male Ok, ok Pulisciti gli occhiali per favore No, mi serve della pietra Oh, cavolo E ora come faccio? Ma non c'è un aczarino Ma io non posso bruciarti tutta quella cosa Non ci provare Dai, un aczarino Beh, l'acerino basta che hai la flint E dove la trovo la flint e il ferro? Non c'è un cavolo Il ferro io ce l'ho, lo vuoi? Dove è la flint? Vuoi il ferro? Dove è la flint? Dove è la flint? Sì, mi lanci un pestettino di ferro? Dai Guarda che io riesco a vedere l'acqua Come riesci a vedere l'acqua? Sta salendo bella faccia No, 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 no Ti prego, dammi un pestettino di flint Ti sconsuro E che ci fai? Butta la... Non ci fai... Una pala, mi serve una pala assolutamente Per scavare la flint Eh, per farmi una pala, sì Mi prometto Tieni, te la do io la pala, guarda No, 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 mi serve... Tieni, l'ho tirata Hai forse paura? Dov'è? No, no, no Te l'ho tirata Eccola Ok Guarda, ti do anche una mela d'oro No, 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 no Mi serve del ferro Mi serve assolutamente del ferro Non ce l'ho Mi dispiace Ti prego, altrimenti l'acqua mi divora Oh mamma Piove Oh mamma, guarda l'acqua, Kendall Sta arrivando Però io ho dato una cosa Ah, che bella casa Bella faccia Guarda qua Ora mi mancano le finestre Mi passi un po' di sabbia? Sì, sì Adesso arrivo a prenderla Grazie Allora, uno, due Sta arrivando, eh Devo fare un apporto, è vero? Vediamo Oh mamma mia Guarda quanto va forte Oh mio Dio Kendall, sei spazzato Dimmi Perché? Oh mio Dio Perché guarda sotto Che devo guardare? Oh mamma mia Il fuoco ti sta venendo a divorare Non si possa credere Dove l'hai trovato? Eh, non te lo posso dire Bella faccia Ingegno, Kendall Si chiama No, no, no Mi serve dell'acqua Ho dell'acqua Non ho dell'acqua Perché Kendall Oh cacchio, cacchio, cacchio Il fuoco In questa mappa Va tre volte più veloce Del solito, hai capito? Ho un'idea Che idea? Non puoi avere idee Ho idea Ho idea Sto arrivando a prenderti, eh La tua ora è sfinita Sei spazzato La mia ora è sfinita, no Sei sfinito La tua ora è sfinita Oh cavolo Devo cercare Raggiungetelo Raggiungetelo, dai Devo cercare di scendere Senza ammazzarmi Non puoi C'è l'acqua, la vedo Oh mio Dio Vedo l'acqua Vedo l'acqua Andate a prenderlo Dai, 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 dai Dai, forza, forza, forza Finici Aiuto Oh no, maledetto fuoco Ti sei schierato Quanto di me No Beccati, questa è tutta colpa tua Hai capito? È tutta colpa tua Come faccio a salire? Dov'è? Come faccio? Come faccio? No, su Ciao, Kendall Ciao Che stai facendo? Che stai facendo? Sto facendo una fila Una pila Le pile Le batterie Aspetta, aspetta Ci penso io ora Ora devo salire Eh, ma mi hai bruciato tutto Oh, mi dispiace Guarda, sto andando nella tua casina Prova a venire Io ti butto giù No, no, non ci provare Non ci provare proprio Vieni, vieni, vieni Ce l'ho fatta Come fai ad essere così su? Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Io l'arco No Di questo Non ci provare, maledetto Ecco qua Ah, nella casina di Kendall Come si sta No, vedo l'acqua Ve la faccia Oh, vedi l'acqua Devi salvare È casa mia quella Adesso ti devo salvare È casa mia, l'ho costruita io Ah, ok, va bene Dai, ti tiri i blocchi Ce la fai a prenderli? Tieni Vediamo Uno Ce la fai a prenderlo? Due Sì, l'ho preso Vai, te li lancio, eh Continuo, lancia, lancia Te li sto lanciando, eh Sono un battitore Bravissimo Tieni, te li sto lanciando tutti Grazie, grazie, grazie Ok, sono pieno Altri di queste Tieni Arrivo, arrivo, arrivo Ce la dovresti fare con questi, eh Quindi ci salviamo l'un l'altro? Sì, ci salviamo Ok, ok Anche se sei stato cattivo Io? Sì Forza, Kendall Ci siamo quasi Guarda l'acqua Sta Oh, guarda Velocità per dieci adesso Oh, no, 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 no Paura, paura, paura No, no, no Sali, sali Se caschi Sei finito Arrivo Veloce, veloce, veloce Oh, mamma mia Sta salendo fino a qua Ci sei Ci sei Ci sono Non mi spingere No, no, no Vieni, vieni dentro Forza, forza Siamo salvi Siamo salvi Ok Perfetto Mamma mia Hai visto l'acqua che sta salendo? Sì Guarda lì Ok, adesso dammi tutte le tue cose Altrimenti faccio un macello, hai capito? No, no, brucio tutto, hai capito? Non serve, non serve Dammi tutto Dammi quella mela Tieni, tieni Tieni, tieni Mi spoglio di tutti i miei averi Sì Ok Prendi, prendi Non fare il pazzo, non fare il pazzo Lo faccio, eh No, no, no Hai capito che lo faccio? Pensi che non lo posso fare? No, no, no Lo faccio, hai capito? No, no, no Spegni Spegni Oh mio Dio Ormai siamo spazzati Spegni, spegni Ormai siamo spazzati Sei un pazzo Siamo finiti Sono un pazzo psicopatica Come hai fatto? Come hai fatto? Oh mio Dio Adesso cascheremo giù di sotto Cascheremo giù di sotto Te lo dico io Oh mio Dio Spegni Oh mio Dio No, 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 no Siamo spazzati No Siamo spazzati Guarda l'acqua C'è di sotto Salvati Sono salvo Sono salvo Sono salvo Sono salvo qua sopra Sono salvo Ok Bella faccia Sei un pazzo psicopatico Girati No No, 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 no Le tue ultime parole Sei uno stupido Eccanile Sono morto Addio Ho vinto quindi Ho vinto Se l'ho eliminato Sì Ce l'abbiamo fatta Abbiamo tradito il nostro migliore amico Ce l'abbiamo fatta ragazzi Sono sopravvissuto alla fine del mondo Che bello Se questo video vi è piaciuto Lasciate un mega like E io adesso mi butto Tre Boh Due Uno Mi butto A domani Ciao Ciao Grazie a tutti.